Il testo si intitola Un teatro a cielo aperto. Accomodatevi, lo spettacolo sta per iniziare. Dal mare alle stelle, dalle stelle al mare. Quante leggende, quante storie misteriose. C'era un pescatore che si spinse verso un'isola. La baia palpitava di musica e risate. Nel cielo la luna, innamorata d'azzurro. D'un tratto una bufera infernale si scatenò sul sacro monte. La barca si muoveva, impalpabile e trasparente. Il vecchio gigante riprese il suo posto nella conchiglia. Dal mare alle stelle. Due giovani fuggivano dal padre quando si innamorarono perdutamente di questa isola. Inebriati da un profumo di fiori e di agrumi, ubriachi di zagara e sorbetti di zucchero e pomerie. Con le loro mani ignude catturavano il vento di scirocco con l'acqua trasparente delle fontane per regalarsi la brezza del mare. Poi piove, la guerra. Tutto intorno bruciavano case, sogni e gelsomino. Lei, la guerra, come un'ubriaca li travolse. Un giorno in cui le sirene urlavano senza sosta contro un cielo di ferro. Furono lacrime di fumo, fuoco, cenere. Da allora, quando la musica del vento arriva a folate, ora rabbiose, ora delicate, come una carezza di seta, sembra di vedere le sagome complici dei due giovani che cominciano a danzare. Dalle stelle al mare. Passarono gli anni. Nel giardino abbandonato, una donna possente e flessuosa si ripresentava tutti i giorni. Con calma imboccava la passerella marmoria. La balaustra era monca, instabile, ma si sa, i fantasmi non hanno peso. Fluttuava materna, poi si sedeva davanti alla statua maestosa e da sempre immobile, che cominciava a parlare. Pietra dopo pietra ritornava corpo, una statua, un corpo, un albero. Dalla terra alle stelle, al cielo. Un albero, radici possenti e semi fecondi. Gli alberi non piangono, affondano le loro radici nella terra. I rami verso l'alto uniscono il passato al futuro e talvolta raccontano storie di uomini. Dopo quel boato, nulla era stato più come prima. È vero. Dopo tanti anni, molto poco si sa di quel 23 maggio, ma ogni albero è l'esplosione di un seme che si fa ramo, foglia, fiore, frutto. E ogni anno si ripete un rito della speranza. Folla, striscioni, ragazzi, musica, mentre palloncini tricolori volano alti nel cielo blu di una città che vuole cambiare. Una città in cammino, dal mare alle stelle, dalle stelle al mare. Storia, leggende, luoghi fiabeschi intarsiati come marmi mischiati, rancore e stupore, indifferenza e mistero, incanto.
Ma si può vivere senza conoscere Palermo?